Ça fait 16 ans que je travaille ici pour ce projet, tra tous les descenderies e il tunnel qu'on est en train de creuser. Il fatto che Federica abbia concluso la sua fase di scavo è positivo, perché vuol dire che Telta ha raggiunto il primo step, ha raggiunto, diciamo, la fase conclusiva di una parte di scavo del tunnel di base, un po' come Egea a Chiomonte che ha terminato lo scavo del cunicolo esplorativo. C'est un trait qui se tire sur les belles années passées ici. C'est une fierté de participer à ça, vu que je suis natif d'ici. Je pourrais dire plus tard à mes enfants, j'y ai participé. Ma nello stesso tempo, grazie alle nuove tecnologie, riusciamo a sorpassare questa montagna attraverso i tunnel, in questo caso questa importante opera, e unirci ed essere uniti a tutti gli altri europei. Lione e Torino mi vengono in mente due città per molti aspetti simili, forse quasi gemelle, anche se sono divise dalla barriera delle Alpi. Anche un progresso nelle comunicazioni, nelle relazioni tra le persone, non solo nelle relazioni commerciali che indubbiamente ci sono, ma anche proprio come possibilità di mobilità per le persone. Poi si spera che tra 10-15 anni magari possano andare anche le persone su queste stesse ferrovie e che quindi Torino-Parigi ci metteremo 3 ore. Moi par exemple qui vis à Paris, ça va me permettre de pouvoir venir voir ma famille plus souvent. En fait, l'interconnexion entre les gens, je pense, c'est très important. Ça permettra en fait de rendre l'Europe encore plus viable, je pense en fait. Je m'appelle Axel, j'ai 23 ans, je suis pilote de tunnelier sur Federica. Moi ça fait 3 ans que je suis ici, donc j'habite dans le bas de la vallée à Argentine. Ça m'a permis de trouver une passion déjà je dirais, et puis un travail dans un second temps. Ouais. C'est vrai que la moyenne elle était un peu en déperdition et pour le coup ça a créé beaucoup d'emplois et c'est génial. Può essere un simbolo, un primo simbolo di unione. Adesso l'Unione Europea è su carta, mancano dei simboli veri e concreti. Gli Stati Uniti hanno la Route 66, noi non abbiamo neanche quella. Questo si può considerare realmente un corridoio di unione, una grossa arteria di collegamento. Bisogna considerare questa opera come un primo passo di unificazione. Spero di vedere una Torino competitiva e che offra delle opportunità vere per tutti i giovani che sono nati qui e che qua magari stanno studiando e potranno avere accesso più facilmente a studi europei, a lavori non solo in città ma anche al di fuori. Le chantier c'est un apport en plus, c'est un apport qui va améliorer le transport, qui va supprimer les véhicules routiers sur la nationale, sur l'autoroute, donc ça va enlever de la pollution. Considerate che Torino è una delle città più inquinate d'Europa, non d'Italia, d'Europa. Quindi credo che qualsiasi tipo di progetto che possa aiutare ad avere un ambiente più pulito sia assolutamente da accogliere a braccia aperte. È un discorso che va visto in proiezione futura, bisogna avere una visione, una strategia per i nostri figli, no? Quindi abbiamo bisogno di guardare al futuro, abbiamo bisogno di pensare che i nostri nipoti vivranno meglio di noi e si incontreranno con più popoli. Je me sens heureux de participer à ce genre de projet. Il m'a fait évoluer comme professionnel, aussi comme caractère, comme personne. C'est un gros projet international, un de ces chantiers qui restera dans le temps. On va quand même rejoindre 2 nations, Italie, France. C'est un très beau projet. È la prima volta che lavoro in un contesto di un contratto binazionale, quindi il fatto di lavorare con colleghi francesi è stato molto positivo. Il mio obiettivo è vedere l'abbattimento del diaframma quando la macchina passerà dal lato francese al lato Italia e salutare i colleghi francesi.